Verdi, 30 settembre, sabato 1 ottobre, l'associazione culturale Sandala, con il patrocinio dell'amministrazione comunale di Sassari, promuove due giornate interamente dedicate alla buona birra e allo street food locale. In Piazza Fiume e in Via Cavour saranno allestiti appositi stand che proporranno birre da Sardegna, Germania, Repubblica Ceca, Scozia e Inghilterra. Spazio anche alla musica con il duo Fanta Folk, i Docksound e la band Queen in Rock. E' abituare le persone a bere meno e a bere meglio, questa è la logica di birre d'autonomia in festa, nonché anche valorizzare due tratti della città che a mio avviso, a nostro avviso, a avviso dell'associazione sono molto belli, cioè Via Cavour che verrà chiusa al traffico e Piazza Fiume, ci saranno dei birrifici artigianali sardi, ci saranno delle birre apposta per le persone intolleranti al glutine e anche il cibo abbinato per loro. Ci saranno i panini e anche i piatti preparati da uno chef che ha un'esperienza internazionale di primissimo livello, Mauro Lado, un mammo iadino, che ha avuto l'ultima sua esperienza di lavoro al Yachting Club a Porto Rotondo e la sua penultima collaborazione con Andreini all'Hotel National a Mosca. Grazie a tutti.